A tutti gli autos della Polizia, a tutti gli americini, a tutti gli americani! E' emergenza, e' emergenza! E' tornato! E' di nuovo in circolazione! E' lungo, nero del bambino, e' scarti! E' un cataclisma, e' in arrestabile! Una taglia di 20.000 tonali a chi dirigerà a renderlo vivo o morto la politica ha già dichiarato lo stato di emergente! E' una vita, e' il lupo cattivo, rispose! Hai occhi grandi e fanno a dar di meglio! E' come male, i tuoretti sono così grandi? Sono senti occhi meglio, rispose il lupo cattivo! Per favore, salti, voluti di meno, sennò mi puoi dare il segno! Ho coraggio, vuoi dire una storia di male, lo so se ti piacciono di più! Oh, quando saluti, ti spetti lo dico da l'alternato, quante volte te lo devo ripetere! L'orgogliati! Tu non vai, non l'educato, eh! Attenzione! Ci giunge ora notizia che la sovrependa e cattività da Miami dice dovete combinarli di tutti i colori! Siamo ancora in casa, dai! Ah, non chiede se sei cattivo! In questa... Usate cautela! Il suo primo di guerra è... Una ternina, tira l'altra! Allargerò sto tutte le pescherie! Un quadro di pesci! Tu non mi puoi dire! Attenzione, attenzione! Sicuramente ora che lo scelito ballone è riuscita per un ramo da solo a rischio della vita! Finalmente la nazione può tirare un respiro di solievo! Ma no! Ma tecco! Mi colore che è evato e si è riuscita dal suo amico attore! Ecco qua un bel fatto lettore fatto su misura per il suo naso! Ammirate signori! La discrezione e la signorina! Con cui il nostro amico li ha sottialzzi il nasino! Lo sanno tutti che è l'unica cura per i loro di due nami di fegato in mezzo, vero mamma? Bene, visto che non hai fatto, cosa? Ti lo vede su ciotti, verena? Oh, non mi ho più, non mi ho detto, ragazzi! Voglio non farei complimenti, ti verrà l'aspettante di oggi! È sicuro che nessun complimenti! Vecchia, bella! Vecchia, non ti piace il profumo? È un profumo delizioso! Non ho detto, per me! Vuoi sapere a me sta con me? Con il nostro padre è meglio che non vedi, si è allungato! Vedi che va! Sai, collega, ti assicuro che mi hai rientito il cuore di gioia incontrare qui un vecchio compagno di me ote! Comunque, se vuoi un buon consiglio, collega, non ti spoglio! Non è mai! Non è mai! Non è mai! Vecchia, non ti piace il cuore di gioia incontrare qui un'euro! Vecchia, non ti piace il cuore di gioia incontrare qui un'euro! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.